Ciao a tutti e benvenuti a questa nuova video recensione di un prodotto un po' particolare perché non a tutti può servire, ma per chi come me ha un Ultrabook o un convertibile, io ho un Asus T100, può essere veramente utile perché col mio T100 in Wi-Fi riesco ad arrivare a una velocità di download e upload diversa da quando inserisco il cavo Ethernet in questo prodotto. Questo prodotto è un Dodocool DC06, praticamente ha tre porti USB 3.0 e una presa Ethernet. E guardiamo nella confezione, troviamo la manualistica come sempre. Manualistica e un piccolo CD per l'installazione, ma io che ho Windows 8 è praticamente un prodotto autoinstallante, non ha bisogno di prese, è autoalimentato praticamente. E io che ho un Asus T100 che ha solo una presa USB 3.0, inserisco questo prodotto che vi faccio vedere ora. Inserisco questo prodotto nella presa USB e ho tre prese USB 3.0 invece che una e una presa Ethernet, che è molto importante per la velocità di upload e download. E cosa posso dirvi? È retrocompatibile con gigabit Ethernet da 10, 100 o 1000 gigabit per secondo. Ovviamente le USB 3.0 sono più veloci delle 2.0. Molto facile da portare e da trasportare perché è piccolissimo, e vi faccio anche vedere quanto misura. Diciamo neanche 9 centimetri, 2 di spessore e quasi 4 di lunghezza, di altezza. Bene, vi faccio vedere adesso la differenza di velocità tra il wifi e l'Ethernet. Bene, eccoci allo speed test. Ora vi faccio vedere in wifi quanto va veloce in upload e in download, e poi vi faccio vedere la differenza con il Dodocool DC06. Proviamo subito. Ho sbagliato tasto. Ah, vi ricordo che non ve l'ho detto, ho una DSL Alice 20 mega. Più o meno siamo sui 10 megabit. Scarsi. Intanto sto reinstallando anche il mouse Bluetooth. Ecco, si è installato. Qui vedete che sono in wifi dove dove sto girando il mouse, la freccettina. Ok, questi sono i risultati in wifi. Adesso vi faccio vedere, mettendo nella presa USB 3.0, vediamo il risultato con l'Ethernet, con la porta Ethernet. Vediamo se è tutto a posto. Ecco, è cambiata l'icona. Rifacciamo il test.
Vedete che la velocità è quasi raddoppiata, quindi è un dispositivo veramente veramente utile per chi ha gli Ultrabook o un tablet convertibile come il mio. Io l'ho comprato su Amazon, vi dico a quanto sta su Amazon, a 24,99, a 66 recensioni con 4 stelle su 5, quindi per me è un prodotto veramente valido e promosso a pieni voti. Vi ringrazio per aver seguito questo video e se vi è piaciuto mettete un like. Ci vediamo al prossimo video, grazie a tutti, ciao!